Cagliari, mercatino abusivo e disagio in via Ismaglias. Vi siete mai chiesti cosa significhi sentirsi dimenticati nella propria città? Immaginate una zona urbana, nel cuore di Cagliari, dove la vita quotidiana è segnata dal degrado e dall'abusivismo. Parliamo del quartiere di San Michele, dove le parole di un residente, Gabriele P., dipingono uno scenario desolante. Qui non c'è nulla che vada bene, siamo dimenticati. Ma cosa rende la situazione così critica? Le strisce pedonali in alcune strade sono quasi invisibili, mettendo a rischio la sicurezza dei pedoni. Un mercatino abusivo in via Ismaglias ha invaso i parcheggi destinati alle auto e i marciapiedi, rendendo difficile la circolazione e l'utilizzo degli spazi pubblici. Questa situazione si verifica in assenza di qualsiasi controllo, generando caos. I cittadini di San Michele si sentono trascurati dalle autorità, che sembrano non intervenire per risolvere questi problemi. La denuncia di Gabriele si unisce a quelle di altri residenti, esasperati dalla crescente sensazione di abbandono e dalla mancanza di risposte concrete. Questa non è solo una questione di decoro urbano, tocca la sicurezza e la vivibilità quotidiana di un intero quartiere. La mancanza di intervento alimenta un senso di frustrazione e impotenza tra gli abitanti. Cosa si potrebbe fare per restituire dignità e vivibilità a questo quartiere di Cagliari? A Semini, incendi auto e preoccupazioni cittadine. Vi siete mai chiesti cosa si provi a vedere la propria auto, frutto di sacrifici, avvolta dalle fiamme nel cuore della notte? A Semini si è svegliata ancora una volta con l'eco angosciante di un incendio doloso. Intorno alle 2 del mattino, un'altra auto è stata distrutta dalle fiamme in zona via Rioleni. Questo ennesimo episodio ha gettato nello sconforto il proprietario, che ha visto andare in fumo i propri beni. Ma questo non è un caso isolato. Purtroppo, atti vandalici e furti, anche di automobili, sono diventati una preoccupante frequenza in città. Tra i residenti serpeggia una crescente preoccupazione, persino per la semplice azione di lasciare la propria auto parcheggiata sotto casa. La situazione è tale che alcuni cittadini propongono l'organizzazione di una vigilanza privata, segno tangibile del senso di insicurezza che si respira. La solidarietà non tarda ad arrivare tra i cittadini, che esprimono il loro amarezza per un fenomeno che si ripete con troppa insistenza. Come sottolinea un residente, il danno non è solo materiale, rovinano le persone che con sacrifici acquistano le auto. La gravità della situazione è stata più volte portata all'attenzione del Consiglio Comunale, nel tentativo di affrontare il problema in modo efficace. Tuttavia, gli episodi continuano a susseguirsi, lasciando un senso di impotenza nella comunità. Cosa si potrebbe fare concretamente per arginare questa spirale di violenza e restituire serenità ai cittadini di Assemini? Incidente autotaxi a Quartu, 2 feriti. Vi siete mai chiesti quanto possa cambiare una tranquilla mattinata in un istante? Ancora una volta, la strada si è fatta di un improvviso e preoccupante evento. A Quartu, all'incrocio tra le note via Settembrini e via Iglesias, un'auto e un taxi si sono scontrati questa mattina. La dinamica dell'impatto è stata tale da destare immediata preoccupazione, tanto che 2 persone sono state trasportate d'urgenza in ospedale in codice rosso. Fortunatamente, le prime notizie rassicurano sul fatto che le loro vite non sarebbero in pericolo. Immaginate la scena, il suono improvviso dello scontro, la prontezza dei soccorsi. Sul posto sono immediatamente intervenuti i vigili del fuoco e la polizia locale, impegnati a gestire la situazione e a fare luce sulle cause dell'accaduto. Questo episodio ci ricorda quanto sia fondamentale la prudenza alla guida e quanto rapidamente le nostre giornate possano essere sconvolte. Riflettendo su questo, non vi viene da chiedervi quali misure possiamo adottare, individualmente e collettivamente, per rendere le nostre strade più sicure per tutti? A Semini, caduta per dissesto stradale e richiesta di sicurezza. Vi siete mai chiesti cosa succede quando una banale passeggiata si trasforma in un incubo a causa di un dissesto stradale? Ad Assemini, una donna ha vissuto questa drammatica esperienza in via Cagliari. Immaginate la scena. Una tranquilla mattinata di venerdì 4 aprile alle 9:30, una donna in compagnia del marito e dei figli, intenta a superare il marciapiede. Un attimo dopo, la pavimentazione stradale non lineare la coglie alla sprovvista, causandone una rovinosa caduta. Il bilancio? Una grave distorsione alla caviglia sinistra con lacerazione del legamento e una lesione al ginocchio destro. Fortunatamente, 2 operai sono intervenuti in suo soccorso, dimostrando grande gentilezza e umanità nell'assisterla prima dell'arrivo dell'ambulanza.
Ma l'incidente solleva interrogativi importanti sulla sicurezza delle nostre strade e sulle conseguenze che una simile caduta può comportare. Come la stessa donna ha espresso, una caduta può sembrare una semplice disavventura, ma dietro ci sono sofferenza, frustrazione, perdita di autonomia, di lavoro, a volte danni permanenti e spesso un lungo calvario di riabilitazioni e costi da sostenere. Un percorso difficile che si complica ulteriormente a causa del difficile iter burocratico da seguire per ottenere il riconoscimento che dovrebbe spettare dal punto di umano prima che legale. La vittima ha lanciato un appello importante: vorrei rintracciare chiunque possa aver visto l'accaduto, in particolare i passanti o i lavoratori presenti sul posto, per raccogliere ulteriori testimonianze. Questa richiesta sottolinea la sua determinazione a far luce sull'accaduto e a sensibilizzare l'opinione pubblica. Il suo intento va oltre il singolo episodio. Credo sia importante segnalare, denunciare e chiedere che certi tratti stradali vengano messi in sicurezza. Non per me soltanto, ma perché qualcun altro non debba trovarsi nella stessa situazione. Questa riflessione evidenzia una problematica comune. Troppo spesso ci si sente quasi in dovere di giustificare l'essere inciampati in una trappola urbana. Di fronte a queste storie, non dovremmo forse interrogarci più profondamente su come garantire la sicurezza degli spazi pubblici e supportare chi, suo malgrado, ne subisce le conseguenze?